Sei un decisore in azienda e pensi di dover migliorare la tua capacità di prendere decisioni in modo strategico? Oppure stai sviluppando le tue abilità di decision making per far fronte alle sfide future? Aspiri ad essere un leader con una visione d'insieme sempre più ampia? Qualunque sia la tua motivazione, mettiti alla prova guidando un'intera azienda in un ambiente simulato? Con Decision Base farai parte di un management team assumendo il controllo di un'azienda. Assieme ai tuoi nuovi colleghi il tuo obiettivo sarà quello di far sì che quest'azienda prosperi, cosa che potrebbe anche non capitare, in base alla tua capacità di ottenere il consenso dei colleghi e cooperare, prendere decisioni critiche per il business ed agire, il tutto, in una simulazione competitiva. Se avrete successo la vostra azienda crescerà e genererà profitti, se fallirete andrà in perdita e soccomberà alla concorrenza. Comunque vada e imparerai, ti divertirai, costruirai nuove competenze e farai un'esperienza unica che ricorderai per tutta la tua carriera. Ecco con cosa ti confronterai. Ti scontrerai con concorrenti agguerriti, le altre squadre presenti, analizzerai trend di mercato, minacce ed opportunità, trasformerai decisioni strategiche in azioni operative. Dovrai bilanciare la crescita del valore con il mantenimento dei flussi di cassa nel breve. Scoprirai come far leva sui driver di business ed utilizzare strumenti finanziari per rendere operativo il miglior piano possibile. Otterrai una visione ed insieme di come funziona un'azienda, quali bottoni premere, quali leve tirare. Se sei un manager o un leader, decision-based ti farà fare un grande passo verso lo sviluppo di pensiero strategico e capacità di pianificazione, capacità di cui le aziende hanno un bisogno disperato e che ricercano attivamente. Decision-based è una parte centrale di MBA in alcune fra le più importanti business school in tutto il mondo. Questa è la tua chance di rinforzare le tue capacità di leadership e di imparare nuove competenze mentre ti diverti in modo serio.